C'erano una volta tanti oggetti abbandonati. Adesso non erano altro che un mucchio di spazzatura, ma ancora avrebbero potuto diventare tante cose. Erano tanti, tanti, tanti. Erano troppi. Che disastro! Che grosso disordine! Per fortuna arrivarono Ronnie e Camilla a risolvere il disastro. Dobbiamo buttare via tutti questi rifiuti. Non possiamo mica lasciare qui tutta questa immondizia. E non è mica tutta immondizia. Sembra immondizia, perché sono tutte cose buttate là. Ma prima di buttarle, qualcuno le ha usate. E quindi hanno una storia. Ma soprattutto potrebbero averne un'altra di storia. Qua, ormai, appena una cosa non piace più, via! Appena una cosa si guasta, via! Una scarpa non è più di moda, via! Una mutanda si strappa, via! Si rottama, Ale! Si butta! Questo cos'è? Un sacco rotto della Befana. La Befana. No! Ma non ci posso! Non ci posso! È un cappotto! Ma sai che sei sbrozzata? Ma sono senza cappotto, perché l'ho cercato l'anno scorso, l'ho cercato e però non ho avuto tempo di andare ai saldi, no? E adesso sono venuta a comprare un cappotto che non sia ai saldi, non si può. Adesso i saldi però ci sono questo. Ma peccato buttare via un cappotto così da. No, anzi, meno male che così adesso ce l'ho. Non peccato, però guarda che bello proprio, è una meraviglia, guarda. È proprio la mia misura. Sembri un dirigibile. Dirigente. Quando uno è molto elegante, si dice, sembri un In dirigente. mongolfiera. Guarda le maniche, guarda che roba. No, Ma si usano così adesso. no, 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 poi calano, vedi le spalle? Hai visto le spalle? Lì perché tipo non mi fa più pensi, No, allora sai lui non perché? ci può. No, no, perché questo qua è da uomo. Si vede benissimo che è da uomo, per quello che ti fa quel lavoro, capito? Ma no, è tutta una questione da bottonatura. Guarda, la faccio sistemare da Adriana. Ma Allora, no, ma guarda, guarda, guarda. se è da uomo, proprio tagliato da uomo, Donna, non è uomo, questione di aborto, ti faccio vedere. donna, No, perché te ne ricredi? uomo, Guarda, donna, è solo per provare. uomo, Fammi provare, così donna, vedi e ti convinci. Perché uomo, se è da uomo, è proprio donna, tagliato così, capito? uomo, È una questione che non puoi. No! Solo per provare, guarda, aspetta, vedi? È la mia misura, Il mio cappotto! E tu l'hai trovato. Appunto, chi cerca trova e i cocci sono suoi. Vabbè, grazie comunque che l'hai trovato, grazie. No, Ma perché dico, ma tu ce l'hai già un no, cappotto? quella è la giacca da concerto, Ma così vedi? io non ho neanche la giacca da concerto! Perché te non fai concerti, vedi? Ma cosa importa? Va a prendere, come. No, però Il mio questo qua cappotto qua era! arriva, L'ho vedi? È un cercato vecchio, ma questo tiene ancora caldo, in. Ma certo che guarda. tiene ancora caldo! Se ne avevo proprio bisogno, c'è molto Anche il freddo! cappotto mi fa venire in mente una storia. Alibaba e 40 ladroni. Che c'è Alibaba? Niente, ma i 40 ladroni. No, no, una storia, è un cappotto, una storia di cappotto, no? Di un vecchio cappotto. Sai quella là, come si chiama? Old Coat, ti ricordi? Old coat. Coat. Coat è in inglese. Coat. Old coat. Poi non è una storia, quella è una canzone. Old Coat Story! I had an old coat and the coat got torn. What do I do? I had an old coat and the coat got torn. What do I do? I had an old coat and the coat got torn. So I cut it down and I came to the floor and I said, Happy night of my life. Avete capito? Perché è in inglese. Traduco io. Che lo so benissimo l'inglese, l'ho imparato su internet. 40 ordinazioni, voilà. Allora, dunque, dice così la canzone. Dice,
avevo un cappotto e il cappotto si è rotto. Cosa farò? Così. Dice, avevo un cappotto e il cappotto si è rotto. Cosa farò? Avevo un cappotto! E il cappotto si è rotto. L'ho tagliato, è rimasto un giubbotto. Vabbè, anche il giubbotto è bellino, dai, va. Allora io canto ogni giorno della mia vita. Beh. E io mi faccio un bel cannellino. Cutinet. Pepe sano. Adatto alla mia età. Ce n'è un altro che fa. Then the unfold round from me saying, Dice, poi le braccia si sono consumate. Oh, comincia sempre dai gomiti, non so a voi, a me succede sempre quella maniera lì, e che? Io ho tirato, cucito, strappato e mi è venuto un bel gilet. È un po' più freschino col gilet. Tanto il teatro è riscaldato. Va bene. Allora io canto ogni giorno della mia vita. Beh. That's not saying we shall be fine. What'll I do? I got him soon, then they made the call, and I sing every day of my life. E il gilet si è macchiato di torta di ciliegie. No, aspetta, io torta di ciliegie non l'ho manco vista, quindi figurati, l'ho proprio mangiato. Ho tagliato il cucito. E mi è venuta una bella sciarpa. Kai, Kai. Io canto ogni giorno della mia vita. And soon the sky was a beanie. What'll I do? Ho capito! Ho capito! Dice, quando la sciarpa si è consumata, beh, ne ho fatta una toppa e l'ho appiccicata sui blue jeans. Ma dice sui blue jeans? E beh, poi quando c'hai il bugista la metti sotto. And when that bat goes next to nothing, What'll I do? And soon that bat goes next to nothing, What'll I do? And when that bat goes next to nothing, I won't be knocking you about them, and I sing every day of my life. E dice che poi la topa, sai cosa ha fatto? C'è un filo qua. Via, via. Non importa. Mi faccio una bella collana. Arte povera. Aspetta, scusa, ho avuto un'idea. Me la reggi per cortesia, no? Soltanto, perché ho avuto un'idea. Ho visto una cosa. Secondo me qua. Se fai così. Questo qua, no? Così. Mi metti. Poi ci fai. Così, proprio. Poi se siamo andati. Ma prima mi prendi il capo! Aspetta, senti qua. Vado.
Dopo parliamo, guarda. Thank you, old coat. Quante cose sei stato prima di diventare una canzone. Un'altra, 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 un'altra! Va bene. Una mattina d'inverno entrai in casa e ci trovai gli ombrelli seduti in cucina che si dicevano l'un l'altro chi erano. Io sono l'ombrello che ogni mattina tira focaccine fresche ai pesci. Io sono l'ombrello che pela le patate con un pennino e con le buttie fa l'inchiostro roda! Io sono l'ombrello che ogni mattina mangia i ratti con pepe e sale e un tovagliolo pulito. Io sono l'ombrello che ogni mattina lava i piatti con un asciughino e poi li asciuga nel lavandino! Io sono l'ombrello che prima di ogni temporale copre il camino con un catino. Io sono l'ombrello che stende i fazzoletti puliti. E quando tutti gli ombrelli si furono detti l'un l'altro chi erano, ecco arrivare un grande ombrello nero. Conosciuto, che entra in cucina senza aprire la porta, entra senza bussare, senza chiedere permesso a nessuno, senza avvisare nessuno. Dal momento che ci diciamo l'un l'altro chi siamo, allora vi dirò chi sono io. Io sono l'ombrello che regge il cielo. Io sono l'ombrello attraverso il quale passa la pioggia. Io sono l'ombrello che dice al cielo quando deve piovere e quando non deve. Io sono l'ombrello che si disfa quando soffia il vento e torna intero quando il vento cala. Io sono il primo e l'ultimo ombrello, l'unico e il solo. L'ombrello dal quale tutti gli altri ombrelli prendono il nome. Il primo e l'ultimo. E per sempre. E quando finì di parlare, tutti gli altri ombrelli rimasero seduti, immobili, per un bel pezzo. Poi si alzarono e si inchinarono. Dopodiché uscirono. Per primo l'ombrello che ogni mattina tira focaccine fresche ai pesci, poi l'ombrello che pela le patate con il pennino e con le bucce fa l'inchiostro rosa, poi l'ombrello che ogni mattina mangia i ratti con pepe e sale e un tovagliolo pulito. Poi l'ombrello che ogni mattina lava i piatti con un asciugino, poi li asciuga nel lavandino. Poi l'ombrello che prima di ogni temporale copre camino con un catino. Poi l'ombrello che stende i fazzoletti bagnati. Si inchinarono allo straniero che è entrato senza bussare, senza avvertire nessuno. Perché aveva detto di essere quello che regge il cielo. Il grande ombrello attraverso il quale passa la pioggia. Il primo e l'ultimo ombrello. Ogni cosa ha una storia e potrebbe averne un'altra. Anche questo tavolo? Anche questo scopino? Ogni cosa. 1, 10, 100, 1000, 1000 cose, 1000 storie, ogni cosa la sua storia, un libro si farà, ma la cosa più importante
tante, se le cose sono tante, se le cose sono troppe, che te ne fai? Più di una cosa, perché te trova, poi non ho bisogno di comprarne una nuova. Più di una cosa, perché te trova, poi non ho bisogno di comprarne. Cose, cose, quante cose, storie, storie, quante storie, ogni cosa la sua vita e il suo posto ha. Goditi la vita, goditi le cose, fermati a ascoltarle, mettiti a comprare. Più di una cosa, perché te trova, poi non ho bisogno di comprare una nuova. Più di una cosa, perché te trova, poi non ho bisogno di comprare. Compri, compri, butti, butti, e se butti, perché compri, e se compri, perché butti, per l'assurdità. Compri, butti, butti, compri, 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 butti, butti, se non hai capito tutto che te ne farai. Se si compra a me, no, poi si butta a me, no, quando è tutto pieno, smetti di comprare. Fermati a pensare, fermati a ascoltare, fermati a inventare, ti divertirai. Chiudo la cosa, perché ti trova poi. Not going to